...di vogliare e di tergiversare al manicomio ti dovrò portare, ti dovrò portare... Io ho siso un dente e dico sta parola, sta figlia mia, donka, don Nicola, don Nicola... Che bella come... Come io, amore a me, uniamo il vostro amore immaginario, immaginario, immaginario... Sui giovincelli, fermatevi un momento, il matrimonio è certo un sacramento, un sacramento... Un eroi gioccio avanzato, trasino d'ombasca, mi ha detto la mia, sono scusa, sono scusa... Grazie mille! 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 Steve P rippediffi Tack Grazie mille! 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 whoop bebi innen Grazie.